Alloy Elite continua l'ottima tradizione di HyperX, offrendo una periferica estremamente solida e di qualità, caratterizzata in particolare da un robusto telaio in acciaio, realizzato per durare nel tempo. Rispetto alla sorella minore, HyperX Alloy Elite offre una tastiera full size, con un comodo poggiapolsi rimovibile. Questo ha due superfici distinte, una parte a sinistra con una texture a griglia e una parte a destra con una superficie soft touch. Troviamo tasti media dedicati e una rotellina per il volume, oltre ad altri pulsanti ad accesso rapido per luminosità, effetti luminosi e modalità gioco. HyperX Alloy Elite utilizza gli switch meccanici CRMX per la massima affidabilità. È disponibile ovviamente con diversi switch, quella in prova è la versione con CRMX Red. Questi switch hanno una risposta lineare, silenziosa e ultra rapida, ideali soprattutto per i giochi FPS e meno per scrivere. Non manca una buona retroilluminazione come sempre di colore rosso. Nella parte superiore abbiamo un'esclusiva barra luminosa 18 LED che arricchisce l'intera retroilluminazione. Vicino al cavo troviamo una comoda USB 2.0 pass-through per collegare i nostri dispositivi. Ovviamente abbiamo un anti-ghosting e una frequenza di polling rate di 1000 Hz. Questo per avere le massime prestazioni e nessun problema nel gaming. HyperX Alloy Elite è un'ottima tastiera meccanica. Come per ogni prodotto HyperX offre la massima solidità e qualità. Troviamo una costruzione di prima categoria e le massime prestazioni offerte dai CRMX. Insieme alla tastiera sono inclusi alcuni copritasti di colore titanio e uno strumento per rimuoverli. La scelta di avere una retroilluminazione solamente rossa aiuta a mantenere un costo più basso, ma potrebbe limitare la vendita ad alcuni utenti. Essere una tastiera plug and play senza software è di sicuro un pregio. L'assenza di un software significa anche avere meno funzionalità, come ad esempio creare macro. HyperX Alloy Elite non riesce ad avere caratteristiche aggiuntive rispetto alla concorrenza o un prezzo così competitivo. Consigliamo ad HyperX di creare un prodotto certamente superiore con un software dedicato e una retroilluminazione RGB. Infine HyperX Alloy Elite riceve il nostro premio argento. Per questa veloce recensione è tutto, se avete domande scrivete nei commenti e come sempre vi consiglio di seguire pcgaming.it per tutte le novità. Un saluto da Matteo, al prossimo video.